Musica Alto, biondo, occhi azzurri, due spalle così Musica Scusa Elisa ma noi poveri comuni mortali qualcuno ogni tanto ce lo facciamo La verità è che con gli uomini una volta sposati non si può vincere e nemmeno pareggiare Ma il vero dramma è che non si può nemmeno abbandonare Oh che carina, mi è vero, da pure la rima Musica Ragazze sapete cosa vi dico? Hanno ragione i uomini, siete reprezze, frustrate, donne sull'orlo di una crisi di nervi Musica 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 Hanno ragione per cui dobbiamo farci rovinare così la vita di uomini? Musica Ma fate una camomilla no? Musica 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 Musica